Io sto in casa o vica paravisa, tengo 3 stanze all'ultimo piano. In ta stagione, manica in camicia, mucca un mio sigaro toscano, mi metto fuori la loggia a respirare. A ieri sera, quasi a 21 ore, mentre faceva la solita fumata, quando mi sento a rete un rumore, un fuia, una specie esecutata. Ma poi ti scatto e faccio, chi va là? Appizza l'occhio e vedo la tinta scura bianchina, ferma innanzi a un pertuso che sta posto, proprio sotto un muro. Ma dato che era oscuro, era confuso, non si vedeva la profondità. S'appustamento che faceva Gat, a di la verità m'incuriosette, pensai, che non mi pare buono fatto, e si bianchini e puzza in ci si mette, vuol dire qualche cosa già da sta. E come infatti non m'era sbagliata, dentro al pertuso c'era un suricillo, con l'occhio a fuori, tutto spaventato. O poveriello non era tranquillo, pensava, non mi posso scapputtiare. Tutto a un tratto, o solo ci parlai con una parlata in italiano puro. Bianchina, ma perché con me ce l'hai? Smettila via, non farmi più paura. Dicetta la gatta, io non mi muovo a ca. Pietà, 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 che cosa ho fatto? E salutai e botta a parte mia. Signore, per piacere, dica al suo gatto che mi lasciasse in pace, e così sia. Va bene, va, Bianchi, lasciala sta. Padrone, trasite venna a parte rinda, che rispunnita a fammi e sasti fatte. Sto suricillo che fa olinda e pinta. Ma l'ha già spiccia io che son la gatta, sino cangop, che ci stonga a fa. Va bene, rispondette imbarazzata. Verità per voi questa questione. Però cangop non voglio scenata e ricordate che son io padrone e si rispetta l'ospitalità. È inutile che stai dentro pertuse, la gatta la dicette, che stai a fine. Si credete scansare, poveri illusa. Hai fatto conto ma senza Bianchina, son decisa e non mi muovo a ca. Pietà di me, pietà, Bianchina bella, chiagneva e in bietta le tremava la voce, cosa che ti faceva arricciare. Povero suricillo, mise in croce senza speranze se poté salvare. Vabbè, perché stavolta isola la mano, cerca di fare fuori sto suricillo, che quello che stai facendo non è umana. Da mia tanguola a chi è più piccerilla. Beh, che songa che sti novità. O monne chiude sempre sta maniera, o pesce grosso magno piccerilla, mi rispondette la gatta ieri sera. Pure io ho già perduto un mucillo, mocca un cane presa, che già fa? Ma cosa c'entro io con quel cagnaccio? Anch'io ho una mammina che mi aspetta. Gesù bambino, più non ce la faccio. Nella mia tana vo tornare in fretta. Se non mi vede, mamma mia, morrà. O suricilla già vedeva la morte e a cominciai a chiagnere a dirotto, o coro la sbatteva forte forte e pa paura se facette sotto. Ma vota e faccia la gatta, frusta là. La gatta se facette una risata, dicette, e poi si è in da cucina e trovato un formaggio rosocato, perché poi ha pigliata con Bianchina? Chi stia dovere mia, questa ha già fatto. In fondo, la gatta ragionava, si mi teneva in casa, era per lo scopo, dicimmi la verità. Chi sa pigliava, si mi teneva a casa chi ne è top, chi ha le spalle e mi è da cucca.